Questo è il fiume Isonzo, le sue ringhiere. Ecco, Alessandro Bonfanti, bentrovati ancora una volta a Isonzo News per quanto riguarda la nostra puntata dedicata al magazine della provincia di Gorizia. Oggi puntata praticamente enogastronomica o comunque sulla salute. Abbiamo fatto più argomenti, qualcosa è anche collegata perché abbiamo visto la presenza del presidente dell'Anci Fassino, del presidente Jacob, del consigliere comunale, ma vi spieghiamo adesso tutto. Nella prima parte di Isonzo News parliamo di Gorizia a tavola, ritorna l'associazione dei ristoratori goriziani per cercare di portare avanti un modello di cucina e far venire persone a Gorizia. In questa settimana c'è stata la riunione di questi 15 ristoratori, associazione che comunque è aperta a tutti, sempre in collegamento con Gorizia a tavola. Il primo appuntamento di questa associazione è stato appunto con Anci Expo. Gorizia apre il tour dell'Anci, l'Associazione Nazionale Comuni Italiani, perché è in collegamento con l'esposizione di Milano. A Gorizia è venuto per benedire questo inizio tour, la prima tappa a livello nazionale appunto nel capoluogo isontino. Pietro Fassino, sindaco di Gorizia, sindaco di Torino e presidente nazionale Anci, e di conseguenza ha parlato dell'opportunità di una manifestazione come l'Expo 2015, approfittando della presenza di Fassino e anche di altri esponenti politici. Abbiamo intervistato il presidente del Consiglio regionale Jacob per quanto riguarda la posizione del Friuli Venezia Giulia sugli OGM. Questo nella prima parte. Nella seconda parte una bella iniziativa lodevole e molto interessante che avverrà nella settimana pasquale, un'associazione di intenti tra Confartigianato Gorizia, Caritas e Acli, il pane che profuma di speranza, di desiderio di far star bene le persone. Un'iniziativa che praticamente consiste nell'andare a fare la spesa in una ventina di panificatori della provincia di Gorizia e fatta la spesa si può lasciare €1 per quel movimento che è Famiglie in Salita, una struttura che si sta dando da fare per aiutare chi ha qualche problema con le bollette e altre cose. Chiuderemo con le farmacie comunali, dopo la salute del buon mangiare, la salute delle farmacie comunali di Gorizia che scoppiano di salute in quanto sono tra le uniche in regione, sono le uniche in regione ad essere in attivo. C'è stata una bella iniziativa. Chiudiamo questa presentazione e partiamo con Ritorna Gorizia a tavola, i ristoratori goriziani di nuovo tutti insieme. È stata presentata, o meglio, ripresentata o riprende vigore Gorizia a tavola. Di che cosa si tratta? Allora, con un certo orgoglio devo dire che i ristoratori di Gorizia siamo riusciti a lavorare assieme, siamo riusciti a costruire questa società, questa associazione che esisteva in maniera un po' virtuale da alcuni anni, mentre da oggi esiste questa associazione e noi ristoratori collaboriamo. Cosa facciamo? Il primo obiettivo è quello di essere presenti in occasione della giornata Expo 2015 in una delle case più belle, più importanti di Gorizia, in una delle case più belle di Gorizia, che è Casa Krainer in Via Rastello. Quindi noi ristoratori per la prima volta lavoriamo assieme, non cuciniamo assieme, ognuno cucina a modo suo, però ci presentiamo assieme e quindi presenteremo i nostri piatti. Significa che tutti insieme appassionatamente in un luogo solo a turno? Appassionatamente sì, in un luogo solo anche, e poi saremo tutti assieme, ognuno di noi porterà dei piatti che avranno un tema comune, che sarà il piatto Expo, e quindi lo struccolo di patate con la rosa di Gorizia o gli gnocchi con la rosa di Gorizia. Ogni ristorante lo interpreta in maniera diversa, relativamente alla propria abitudine, cultura, ai propri gusti, per cui troveremo l'uso della salsiccia con la rosa di Gorizia e gli gnocchi, troveremo l'uso del sugo d'arrosto con lo struccolo
di patate e rosa di Gorizia, e troveremo anche uno struccolo vegetariano con la rosa di Gorizia e con un po' di ricotta affumicata, oppure un formaggio montasio, oppure un formaggio Iamar del Carso, che completa appunto il gusto del piatto. Oltre allo struccolo e gli gnocchi, però, ognuno di noi porterà le sue chicche, delle sue prelibatezze, e starà poi ognuno di noi scegliere il piatto che preferisce o il piatto che reputa più adeguato alla festa. E voi cosa porterete? Io personalmente porterò lo struccolo con la rosa di Gorizia e porterò una vellutata di aglio orsino con dei gnocchetti di patate croccanti. La cucina goriziana, diciamo, è declinata a 360 gradi da oggi e anche per il futuro, tutti insieme appassionatamente, come abbiamo detto prima. Certamente. Dal 2 maggio abbiamo intenzione di organizzare un mese dedicato alle erbe che troviamo nei campi. E il nostro orgoglio, per esempio la frittata con le erbe, sembra una cosa banalissima, però dobbiamo renderci conto che in pochi posti, se non quasi solo in questa zona, abbiamo ancora delle persone che con pazienza raccolgono queste erbe e riescono a creare un insieme di profumi, di odori, di 10-12 erbe diverse. Noi con queste erbe e con altre cucineremo una cena che verrà proposta nei vari ristoranti, abbinata a dei vini naturalmente, e quindi vi aspetteremo dal 2 maggio alla fine di maggio nei vari ristoranti di Gorizia che appartengono all'associazione Gorizia Tavola, con questi piatti che, come dico, ognuno si sbizzarrirà a costruirlo in maniera diversa naturalmente. La vostra associazione di quante realtà conta? In questo momento con orgoglio diciamo che siamo in 15, siamo 15 ristoratori. Naturalmente è nostro piacere, se qualche altro ristoratore non ci conosce o ha voglia o piacere di collaborare con noi, siamo aperti e sarà un piacere avere nuove forze, nuove idee per migliorare, per lavorare meglio assieme. E dopo Gorizia a tavola, sempre per il mangiare, sapete che l'Expo di Milano ha come tema principale nutrire il pianeta, le eccellenze enogastronomiche a Gorizia con ANCI Expo e la presenza del presidente nazionale Pietro Fassino. Il presidente nazionale di ANCI, Pietro Fassino, è intervenuto a Gorizia alla prima giornata di ANCI Expo Gustiamo le Eccellenze. La manifestazione voluta dall'Associazione dei Comuni Italiani per dimostrare che l'Expo 2015 non è e sarà solo Milano, ma tutta Italia. Il sindaco di Torino, inoltre, ha voluto, ribaltando il programma, tenere la conferenza stampa nella sede dell'Associazione Gorizia a Tavola in Casa Kreiner, dove poi si è fermato per gustare i piatti goriziani. È una grande occasione Expo 2015, l'esposizione universale sarà un evento mondiale che porterà 20 milioni di visitatori in Italia, quindi una grande occasione per il nostro paese per offrire una vetrina forte dell'Italia, un'immagine di un grande paese. Il tema al centro di Expo è il cibo, un tema strategico decisivo per la vita di ciascuno di noi e del pianeta, e sul cibo l'Italia ha molto da dire, perché il nostro è un paese che ha un patrimonio straordinario nel campo dell'alimentazione, dell'agricoltura, dell'agroalimentare, della enogastronomia. L'ANCI, l'Associazione dei Comuni Italiani, d'accordo con il governo e con Expo Milano, ha deciso di promuovere in tutta Italia dei percorsi di valorizzazione dei prodotti tipici del prodotto agroalimentare e alimentare italiano, di qui a quando ci sarà l'Expo. Partiamo da Gorizia, una città e un territorio ricco di una grande tradizione culinaria, gastronomica, agroalimentare. Da qui partiremo per percorrere tutta la penisola con centinaia e centinaia di iniziative nei tanti comuni italiani, nei tanti territori ricchi ciascuno di un patrimonio gastronomico e alimentare straordinario, e in questo modo lavoriamo perché Expo sia un grande evento in cui tutto il paese possa riconoscersi. Come abbiamo detto prima, approfittando della sua presenza, lo abbiamo intervistato il Presidente del Consiglio regionale Franco Jacob e abbiamo chiesto la posizione del Consiglio regionale sugli OGM.
Presidente Jacob, in una ANCI Expo valorizza i valori della terra, i valori enogastronomici. Sulla polemica che in questi giorni c'è in Friuli Venezia Giulia, un po' in tutta Italia, ma in particolar modo in Friuli Venezia Giulia, sugli OGM. Beh, io credo che oggi ci sia una delle motivazioni forti per cui la posizione anche del Consiglio regionale rispetto agli OGM viene giustificata. Noi non siamo contro lo sviluppo tecnologico, contro l'OGM inteso come opportunità e possibilità, però noi siamo per riscontrare quello che oggi viene esposto. Siamo una terra di eccellenze, di particolarità, di specificità, di prodotti di grandissima qualità e di grandissima integrità. Allora a questo punto dobbiamo renderci conto qual è il livello di compatibilità che potremmo avere appunto con l'introduzione di tecnologie quali quelle prodotte dagli OGM, che sappiamo, perché questo è scientificamente provato, determinano poi contaminazione, determinano poi ovviamente una sorta di omologazione della produzione. Allora la scelta fondamentale è: lavoriamo sulla quantità o lavoriamo sulla qualità? Io credo che la risposta di oggi, come quella che verrà affrontata credo in termini di valorizzazione dei prodotti anche da Expo 2015, sia quello della grande qualità, della grande capacità di produrre eccellenza, e ritengo che in questo senso la posizione che abbiamo assunto, cioè quella di essere attenti a compromettere questa opportunità che la Regione ha nei suoi aspetti di produzione, sia fondamentale. Quindi non è una crociata contro, ma io direi con attenzione è una opportunità per sfruttare a fondo le nostre ricchezze che abbiamo e che stiamo presentando proprio in questi giorni. La moratoria di un anno che la Regione Friuli Venezia Giulia chiama moratoria di un anno per quanto OGM non è essere contro, è aspettare? No, la moratoria ha un dato assolutamente di salvaguardia. Noi siamo in attesa che la Commissione europea si pronunci sul regolamento appunto di coesistenza che abbiamo varato, che è quello che appunto affronta i termini della valorizzazione delle nostre qualità senza rischiare di produrre la loro omogeneizzazione. In questo senso la moratoria serve ad avere il tempo utile per poter produrre ciò. Se oggi ci fosse una indiscriminata presenza di OGM sul territorio regionale, arriveremo sicuramente tardi poi nella opportunità che ci vogliamo dare invece di credere ancora che la specializzazione, la peculiarità, l'eccellenza dei prodotti regionali possano dare un futuro anche economico ai produttori e alla regione stessa. È tutto per la prima parte, fra un po' torniamo con un'altra iniziativa. A Pasqua il pane profuma di speranza. L'eterno dilemma, mischia o tre quarti? Ormai l'abbiamo capito, tutto ciò non importa, perché? Il mondo non è tondo, bensì ovale. Ovalizzati anche tu. Non buttare i tuoi mobili. Il tuo usato vale oro. Solo all'Arredo Più usi i tuoi vecchi mobili come acconto e il resto paghi come vuoi. Chiama. Valutazione e assegno direttamente a casa vostra. Rinnova il tuo vecchio arredamento. Il tuo usato vale oro. Non buttare i tuoi mobili. Chiama. Noi li trasformiamo in oro. Questo assegno direttamente a casa vostra. Domeniche sempre aperto con orario continuato. L'Arredo Più è solo a Gemmona. Bentornati nella seconda parte di Isonzo News, sempre dal Parco Piuma. Come vedete, anche se in piccolo, l'Isonzo oggi è color turchese, perfetto. Dicevamo, questa iniziativa che vede insieme Confartigianato Gorizia, Acli e Caritas, chi vuol fare la spesa nella settimana pasquale in una ventina di rivendite di panetterie e anche per i dolci pasquali c'è la possibilità di lasciare €1 per quanto riguarda il
il movimento Famiglie in Salita, questa iniziativa che dà una mano a chi ha qualche problema di pagamento di bollette e di altre cose. A Pasqua il pane e i dolci profumano di speranza. Perché, Don Zeppion? Perché abbiamo bisogno di speranza. Allora la speranza da dove viene? Viene dal fatto che ci si mette assieme nelle difficoltà, ci si sostiene l'un l'altro, soprattutto sia accanto a chi è nel bisogno. Ecco, questo fa rinascere la speranza, dove uno non si sente più solo ma si sente sostenuto da qualcuno. Ecco, allora questa iniziativa, che ha un alto valore simbolico, è proprio per ridare speranza a chi l'ha perduta fondamentalmente. Poi c'è anche il lato economico eccetera, che non è secondario, perché è finalizzata a raccogliere fondi per sostenere il fondo Famiglie in Salita, per cercare di dare un aiuto a chi è in difficoltà, a chi non ha lavoro. Tanti dati dicono questa crisi sta per finire eccetera eccetera, ma nella realtà voi cosa constatate? E noi constatiamo che invece le persone che bussano alla nostra porta sono in aumento, che purtroppo sempre di più sono persone in difficoltà, o perché finiscono le casse integrazioni, o perché perdono il lavoro, e tutte queste realtà che portano a far sì che i bisognosi aumentano in questo momento. Noi speriamo chiaramente che, anche perché dicono che la ricaduta dal punto di vista dell'impiego, del lavoro, è molto più lenta della ripresa finanziaria, speriamo che anche ci sia una ricaduta quanto prima dal punto di vista del lavoro. Il pane come simbolo, le ACLI ancora una volta insieme, questa volta a Caritas e Confartigianato. Di che cosa si tratta? Si tratta di un'iniziativa a sostegno sociale, perché non vogliamo dimenticare che le ACLI sono associazione promozione sociale, e quindi siamo e continuiamo a essere i sentinelle del territorio a sostegno della persona e della famiglia, e quindi ecco il progetto del pane oggi in un periodo pasquale, dove appunto il pane diventa un messaggio di unione, di sostegno e di solidarietà. Concretamente come si sviluppa questa iniziativa? Questa iniziativa si svilupperà nei prossimi 3 giorni che anticipano appunto la Pasqua. A chi vorrà essere generoso a sostenere appunto le famiglie con un semplice gesto. Chi andrà ad acquistare il pane oppure il dolce pasquale può donare €1 appunto a sostegno del progetto Famiglie in Salita. Quindi facendo la spesa del pane, donando €1 si entra in questo Famiglie in Salita. Come va Famiglie in Salita? In questo momento Famiglie in Salita da un punto di vista va molto bene, perché purtroppo le domande sono moltissime. Dico purtroppo perché questo conferma che c'è grande disoccupazione. Dall'altro invece c'è un messaggio molto positivo, perché ripeto, le ACLI, sentinelle del territorio, continua work in progress, e quindi si rivolgono a noi, quindi davvero riusciamo in questo momento ad essere presenti sul territorio, dando un grande messaggio di speranza. La domanda che ho fatto anche agli altri relatori di questa conferenza stampa: tutti dicono che si sta risalendo la china, a voi cosa risulta? A cosa risulta? Si sta risalendo la china. In questo momento le famiglie bisognose sono moltissime. Le persone over 40 che hanno perso il lavoro sono molte e fanno grosse difficoltà a rientrare nel mondo del lavoro. Un messaggio di speranza, e questo deve sempre esserci e non mancare mai. E siamo riusciti comunque ad inserire alcune persone nel mondo del lavoro, e quindi questo per noi è già un dato più che positivo. Nella sede di Confartigianato Gorizia si è tenuta una conferenza stampa per la presentazione di un'iniziativa, e poi si è fatto anche una specie di disamina del momento attuale dell'artigianato. Presidente Medeot, cos'è questa iniziativa del pane che profuma di speranza? Ha detto bene, profuma di speranza. Il messaggio e la sensibilizzazione che vogliamo dare proprio in un contesto pasquale è proprio un richiamo ai valori di questa terra, il Friuli Giulia, in particolare anche l'Isontino, terra del pane, e quindi abbiamo richiamato un po', sensibilizzato ovviamente in sinergia con l'ACLI e la Caritas,
questa simbologia della quotidianità, di poter con il pane mettere attorno a una tavola le famiglie, è un simbolo anche di solidarietà e mutualità, ripeto, in questo periodo pasquale. Quindi noi sollecitiamo e auspichiamo che i 20 esercizi che hanno aderito i nostri associati esporranno una cassettina per raccogliere. Simbolicamente noi chiediamo che i consumatori diano €1 in beneficenza a queste famiglie in salita. Quindi praticamente fanno la spesa del pane, che ne so, spendono €2, un terzo euro per questa iniziativa? Esatto, questo è un atto, ripeto, simbolico, certo non contiamo di cambiare, ma sensibilizzare. È una questione di valori che va in questo momento più che mai richiamata. €1 è qualcosa di simbolico, chi vuol dare di più lo dà di più, ma insieme poter addivenire a sostenere quelle persone che non hanno mai avuto accesso al mondo del lavoro oppure sono state espulse, a poter confidare in una prospettiva, in una sua collocazione quanto mai tempestiva. Diciamo che anche l'iniziativa del pane, che è stato da sempre il simbolo di condivisione, è proprio il voler condividere, visto che voi siete anche un'associazione di categoria che è sparsa dappertutto e volete in questo caso fare della condivisione, dell'aiutare gli altri, anche una delle vostre bandiere. Sicuramente il richiamo dei valori da cui nasce Confartigianato e che lo spirito e il motore dei nostri servizi riguarda soprattutto le persone. Noi abbiamo le persone al centro e il mondo del lavoro è una chiave di lettura e di recupero di dignità delle persone, non solo da noi ma da sempre. Quello che noi vogliamo rimarcare è che il percorso di recupero e di cambiamento che pur è nel mondo ed è epocale, mai potrà disgiungersi dai valori come la famiglia, come il lavoro. Soprattutto le nostre aziende, la stragrande maggioranza partono dalla collaborazione familiare, padre, moglie, figli, parenti, nipoti, ecco, tutti attorno a un'attività, il saper fare e poter comunicare quel grande patrimonio culturale di sapienza artigiana che il nostro mondo rappresenta e porta avanti. Qual è il momento dell'artigianato, almeno in provincia di Gorizia? Cosa possiamo leggere? Possiamo leggere una congiuntura che rispecchia un po' il nazionale, con alcune peculiarità. Siamo una zona, io dico non più di confine, ma sicuramente di cambiamento che soffre rispetto ad altre situazioni nazionali. Abbiamo due paesi, la Slovenia e l'Austria, che attirano e fanno onestamente carte false per potersi portare le aziende migliori, magari strutturate nei loro territori. Non ultimo la Carinzia, che veramente fa dei sportelli unici e in poco tempo delle offerte molto vantaggiose. Quello che noi rivendichiamo per le nostre aziende è che sono fortemente radicate sul territorio, non se ne vanno solo per un risparmio fiscale. È chiaro che se viene messa in dubbio la sopravvivenza fra burocrazia, pagamento e accesso al credito, prima di morire un pensierino ce lo fanno. Per quanto riguarda invece le collaborazioni con gli enti camerali o enti locali, come siete? Ma noi abbiamo sicuramente delle grandi sinergie. Noi siamo riusciti a essere presenti e dare il nostro contributo alla Camera di Commercio, di cui in qualche maniera vogliamo farci anche il portatore della difesa di questo territorio. Ricordo recentemente è stata messa in discussione una legge nazionale sul ruolo della Camera di Commercio, sinergie sicuramente, ma abbiamo dei capisaldi, delle specificità, Zona Franca, Fondo Gorizia, Azienda Speciale Porto, ripeto, sono aziende di questo territorio supportate da fondi che questo territorio ha dato e qui devono rimanere. Buona Pasqua. Grazie anche a voi e buona Pasqua, ricordatevi del €1 a chi va a acquistare un pane. Grazie.
E dopo l'iniziativa di Confartigianato, ACLI e Caritas chiudiamo questa puntata con le farmacie comunali e con una bella trovata, ma soprattutto che si sappia sono in attivo, farmacie comunali di Gorizia sono in attivo e soprattutto tutti gli utili li versano per la salute in altre iniziative per i cittadini. Una nuova trovata, non dico la farmacia ambulante, ma la pubblicità per le farmacie comunali su un autobus. Perché, Presidente? Innanzitutto non è una pubblicità, è il voler trasmettere attraverso un autobus, un piccolo autobus che girerà tutti i quartieri della città, quello che è il nostro messaggio istituzionale, gli alleati del tuo benessere. Come tutte le altre farmacie noi forniamo i farmaci e diamo un benessere curativo, forniamo quelli che sono tutti gli integratori, le creme e gli altri i servizi ed è un benessere proprio. Dopodiché siamo alleati del cittadino nel benessere sociale, assistenziale, economico, passatemi questa parola, in quanto tutto il nostro utile, in forma diretta o in forma indiretta, viene riversato sulla popolazione, sul territorio, a beneficio della riduzione dei servizi per il cittadino. Vogliamo trasmettere questo messaggio perché tutti i nostri utili vengono riversati sul territorio a disposizione del cittadino e questo è il nostro plus rispetto al mondo farmaceutico. Allora, indirettamente lei ha già risposto, però vorrei una conferma. Significa che le farmacie comunali di Gorizia sono in utile? Le farmacie comunali di Gorizia anche per il 2013 sono inutili, un utile che riteniamo sarà superiore a quello del 2012, come anche il fatturato 2013 è stato superiore a quello del 2012. È un trend che dopo la difficoltà del 2012 ha ripreso la sua positività e ci auguriamo che nel 2014 questo possa continuare a beneficio delle farmacie e quindi a beneficio del territorio. Le farmacie comunali gireranno per la città, in un certo senso porteranno il loro logo. Come mai, Assessore? Onestamente le farmacie comunali sono una fucina di idee, mi danno un supporto, mi aiutano come assessore al welfare con le persone in stato di necessità, ma siccome forniscono un servizio a tutta la cittadinanza, con queste idee fanno conoscere appunto la loro presenza sul territorio a tutti i concittadini di Gorizia. È una particolarità che lei ha detto in conferenza stampa, sono le uniche in regione a essere in attivo? Ma per quanto mia conoscenza sono le uniche farmacie comunali in attivo. Non è che conosca la realtà di tutta la regione del Friuli Venezia Giulia, però alcune le conosco e sono nettamente in passivo. C'è qualche differenza tra queste farmacie comunali e le altre, oppure come mai va così bene? Diciamo che bisogna rendere grazie al CDA, ma anche ai dipendenti delle farmacie comunali, sono dipendenti validi, sono dipendenti bilingue che offrono un servizio ai concittadini. E dopo le farmacie comunali abbiamo finito. Alessandro Bonfanti vi ringrazia. Vi faccio già adesso gli auguri di buona Pasqua, quando andremo in onda sarà già Pasqua, sarà il sabato o la domenica e soprattutto cercate di essere sempre con noi perché noi, a Dio piacendo, siamo qua ogni sabato alle 21. Settimana prossima anticiperemo perché l'Udinese gioca e noi saremo prima dell'Udinese alle 19:45, ma di solito il sabato alle 21, la domenica a mezzogiorno e il lunedì alle 8, quindi nel triduo pasquale ci saremo e vi terremo compagnia e soprattutto mi raccomando, fra 7 giorni stesso posto, stessa ora.